per me un bambino hai restato il colano hai venuto il colano no no ma quello con la macchina ma la c'è per me per me per me non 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 l'ultimo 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 come ti trovi finora? vabbè è un dronco a parlare un dronco a parlare e me? tutto qui? l'ultimo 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 l'ultimo